Sì, siamo sul Belvedere, FAI della Scala dei Turchi. Io ci tengo a ringraziare il professore Caruso, che è un ricercatore scientifico che da 37 anni studia questa scala e queste bellezze. Diceva lui prima che la scala ha 5 milioni e 300 mila anni e questo è un'enormità che ci dice due cose. La prima è che a Realmonte è possibile anche assaporare immediatamente il passaggio addirittura delle ere, e la seconda è che necessita di una tutela sempre più forte. Io ho già chiesto al professore Caruso di entrare a far parte del comitato tecnico scientifico per la candidatura della Scala dei Turchi a bene UNESCO. Noi abbiamo già avviato delle interlocuzioni con il Ministero, abbiamo fatto diversi incontri e stiamo valutando l'ipotesi di inoltrare una candidatura al Ministero dell'Ambiente per renderla più in linea con la naturale bellezza e con la vocazione della Scala dei Turchi, che è certamente un volano di crescita dal punto di vista turistico, ma prima di ciò è un bene da tutelare ma anche da studiare. Noi immaginiamo a dei campus universitari, a dei protocolli con le università, insomma noi immaginiamo per la Scala dei Turchi un futuro dove insieme alla tutela ci sia uno studio e ci sia un vivaio di ragazzi, ecco, disposto, come ha fatto il professore Caruso in 37 anni, a dedicare la sua passione e la sua scienza a questi meravigliosi siti. Realmonte è anche bella perché nel giro di qualche centinaio di metri hai la possibilità di assaporare la Marna Bianca, di vedere la Calcarenite rossa, di vedere la macchia mediterranea, insomma una meraviglia della natura che è esplosa a Realmonte in tutte le sue sfaccettature, in tutte le sue bellezze. Io da primo cittadino non posso che sostenere, appoggiare e continuare con questo tipo di attività che per Realmonte saranno il futuro. La successione di Caporossello è uno spettacolo della natura. È una successione fatta da una formazione che si chiama Formazione dei Trubi, che è costituita, la cosa straordinaria, da microfossili, cioè il contenuto di questa successione è costituito essenzialmente da microfossili che si sono depositati in oceano, nel Mediterraneo, e hanno cominciato a depositarsi 5 milioni e 300 mila anni fa. Questa sedimentazione è cominciata dopo che il Mediterraneo si era dessiccato completamente, infatti noi abbiamo i sali nella miniera di Realmonte che testimoniano questo. Quindi dopo il dessiccamento del Mediterraneo l'acqua è arrivata dall'Atlantico, ha depositato i sedimenti, tra cui questi microrganismi, che hanno cominciato a formare questa successione a quasi 1000 metri di profondità. Poi la tettonica l'ha portata su e oggi offre uno spettacolare panorama nell'area di Realmonte in cui si vede questa successione, e la cosa anche particolare di questa successione è che i cicli litologici, le variazioni che si vedono sono controllate da cicli astronomici. Queste caratteristiche hanno fatto sì. Ho presentato la candidatura di Scala dei Turchi alla commissione IUCS, che è l'International Union Geoscience, e questa candidatura, tra i 100 siti geologici più importanti al mondo, è stata accettata. Questa successione è arrivata al quinto posto nelle successioni della stratigrafia e della sedimentologia. In Italia sono state accettate solo 2 successioni, una nelle Dolomiti e l'altra è Caporossello, Scala dei Turchi. Proprio oggi stavo preparando la parte finale per inserire Scala dei Turchi in questo libro americano internazionale, e avrà una ricaduta sul GeoHeritage e anche sul patrimonio che tutela l'UNESCO. Quindi la particolarità di questa successione, che ho studiato per oltre 30 anni, alla fine avrà un riscontro anche potenzialmente turistico per i turisti che arrivano e vogliono anche vedere i panorami geologici, a capire cosa significa quell'affioramento, che ha una importanza straordinaria per la storia della Terra. Lì tutto il clima della Terra è registrato in questi cicli, da 5 milioni e 3 fino a 1 milione e 8 nella successione di Faro Rossello. E la cosa importante che intendo dire anche è che noi abbiamo avuto un finanziamento PRIN-PNRR, l'Unione Europea ci chiede di pubblicizzare i nostri progetti di ricerca. Il progetto che ho avuto finanziato è sulle variazioni climatiche, la ricostruzione della CO2
di quell'intervallo, circa 4 milioni e 8 fino a 3 milioni di anni, e la successione che noi utilizzeremo per studiare questo è proprio Scala dei Turchi insieme a Eraclea Minor. Quindi è un successo, un doppio successo, e spero che questo sia un meccanismo che serva a tutelare ancora di più questa successione.